bacche violacee e le altre bianche. Mirto, che è una pianta rituale, potremmo dire, molto antica, pianta dei poeti, pianta decantata in diverse poesie, pianta dell'amore, dell'amore coniugale. Considerate che nel mondo antico le piante erano ispiratrici, erano parte integrante della vita anche celebrativa, religiosa, quindi qualcosa chiaramente persiste anche nei culti, negli ultimi culti cattolici cristiani, diciamo così. Ma prima la presenza delle piante era veramente molto molto ampia. Il mirto era benaugurante per un amore che stava nascendo, un amore che avrebbe portato poi a un matrimonio. E il mirto si utilizza tante volte per i liquori, ma si possono fare con le foglioline anche le tisane. Quindi, insieme all'elicriso che state adorando, abbiamo aggiunto anche il mirto. Mirto selvatico, chiaramente, non quello coltivato.